Non parlo finché non ho l'hangout, non parlo finché non sono in diretta mondiale. Sono in diretta mondiale, mi si vede da tutte le parti. Abbiamo anche Claudio Bernieri, signori, che ci sta facendo il film, lo salutiamo, grazie della gentilezza. Ben ritrovati sulle frequenze di Radio Padania, Sammy Varin, RPL, Radio Padania Libera. Anche questa settimana è musica indipendente, la vostra dose settimanale di grande musica territoriale, il vostro collegamento settimanale con il territorio, quel territorio che le altre radio, come al solito, non vi fanno mai ascoltare. Per fortuna che c'è Radio Padania, ce la tiriamo anche molto, noi vi facciamo sentire quello che le altre radio non vi fanno ascoltare. Perché? Perché girano sempre gli stessi 10-20 artisti, perché gli artisti pagano per andare sulle radio importanti. Ma ve le devo dire io queste cose, non le avete ancora capiti, signori. Prima di tutto un grande saluto a chi ci ascolta via web, radiopadania.org è il nuovo sito, e anzi ringraziamo i nostri super tecnici dall'altra parte del vetro che ci lavorano tuttora per migliorarlo quotidianamente. Chi va su radiopadania.org può decidere di ascoltarci in streaming audio, oppure addirittura, che figata, in streaming video. E se avete la bontà di accendere lo streaming web in questo momento, piatto ricco, micificco, di fianco a me vedete anche un certo pubblico femminile. E allora devo salutare subito Francesca Ferrara, ciao! Ciao a tutti! Detta Frabis. Esatto. Poi ci spiegherà il motivo, ci deve essere qualche cosa di molto nascosta. E di fianco a lei c'è Ambra. Ciao Ambra! Ciao a tutti. Allora, il motivo della presenza di queste due giovanissime ragazze è che una presenta e l'altra canta. Qui c'è un contest fresco, nuovo, che bisogna assolutamente raccontare. E come minimo, visto che c'è la Francesca Ferrara Frabis che sarà lì sul palco a presentare, come minimo ci devi spiegare di cosa si tratta. Ok, allora ciao a tutti ragazzi, io sono Francesca. Allora, il contest si svolgerà in vari locali di Milano e Nord Italia. Si esibiranno cantanti professionisti che presenteranno le loro produzioni discografiche e accompagnandosi con il karaoke. Poi si terranno diverse tappe in modo da valorizzare quei talenti che diversamente non avrebbero spazio. Quindi è un qualche cosa che ruota in giro per i vari locali milanesi e del nord Italia. Esatto. E che parte dalla situazione più semplice, più facile, partendo dal famoso karaoke, che è quello lanciato da Fiorello tanti anni or sono, che non è mai finito, perché poi comunque se vuoi cantare e non sei ancora famoso, la cosa più facile è entrare in uno di quei locali, prendere in mano il microfono, e lì si scoprono dei talenti incredibili. E New Promotion organizza questo contest che vi porta in giro in tante tappe. Esatto. E che succede praticamente a chi partecipa? Allora, si terranno diverse tappe in modo comunque da valorizzare quei talenti che diversamente non avrebbero spazio. Ecco. Certo. Il primo classificato inciderà un brano cover inedito prodotto e distribuito dall'etichetta discografica New Promotion, che si troverà in Galleria del Corso 4 a Milano. Quindi aspetta, queste sono cose importanti, tu le dici come fossero sassolini che getto così. Il primo classificato può incidere un disco, si diceva un tempo, adesso esatto. Il disco non c'è quasi più, però si ritornano intanto alle origini, potrà uscire ufficialmente con un pezzo. E questa è una roba importantissima. Cioè, se glielo dici alla Sophie Rose, che salutiamo, che abbiamo qua dietro, Sophie Rose tra poco in diretta su Radio Padania, le chi, non farti vedere, perché quando ti vedranno molti diranno non è lei. Cioè, riuscire a incidere quando ci arrivi è un successo pazzesco. Quindi chi riesce a classificarsi incide un disco. Esatto. Robe importanti. Tra coloro che stanno partecipando a questo contest della New Promotion c'è Ambra, che vedete, indico con freccia, Ambra, eccola, della quale vi sparo subito nell'etere un pezzo. Quale mettiamo? Angel o quell'alter? Rolling in the Deep. Cosa la di? Rolling in the Deep. È un titolo, parla in bergamasco, ma non si capisce. No, è inglese. Perché? Scusa, inglese, non lo sapevo. Allora, diciamo al regista dall'altra parte del vetro, Colombo, non mettiamo Angel, ma mettiamo che comunque è cantato da Ambra. Questa cover, il pezzo originariamente da chi è cantato? Adele.
Da chi? Di Adele. Ah, da Adele, ragazzi, non la conosciamo. Noi qui mettiamo Van der Sfroze e basta. Signori, su Radio Padania ce la sentiamo. Sono curioso. Ambra! There's a fire starting in my heart, reaching a fever. Radio Padania in diretta nazionale in tutta Europa sul satellite bacino di Mediterraneo, ma chiaramente in tutto il mondo sul sito radiopadania.org. Quello che ascoltate qua non lo sentite sulle altre emittenti. E questa è Ambra, che sta partecipando al contest della New Promotion. Tra poco Francesca Frabis vi dirà anche un numero di telefono da contattare, e ve lo posso già dire io, c'è la finale, cacchio, che verrà ripresa anche dalla televisione, è vero? Sì, verrà ripresa dalle telecamere di Music News, trasmissione che andrà in onda su 9 canali di Sky. Ma qui, ma là, ma su, ma giù, 9 canali di Sky, che figura! E devo dire, se l'Ambra arrivasse effettivamente a salire sul podio, sarebbe una bella storia. Non sarebbe male, anzi. Ambra, visto che ti stiamo facendo pubblicità e dall'altra parte del vetro è venuta gente anche dalla post-produzione a farti i complimenti, dove ti si trova? C'hai un Facebook, un sito internet e un citofono per chiamarti? Come si fa? Ho un contatto Facebook per ora, solo quello, che si chiama Ambra Joss Fumagalli. Joss, spiego subito, perché io adoro tantissimo Joss Stone, che è una cantante famosissima. E noi siamo indietro, quindi... chiaro.
E diciamo il mio genere, cioè il genere come cimento solitamente è quello, oltre all'R&B, soul e tutto quanto. Cacchiolina, però come escursione vocale non è niente male. C'era il Bernieri che voleva farti fare un assolo a cappella, ma dici c'hai la voce fredda No, adesso. dai, Cioè, magari un'altra volta. magari un'altra volta che si scalda, Bernieri, mi raccomando, non far così, ma questi cantanti si devono scaldare, no? Bisogna scaldarsi. Senti, la Francesca Ferrara Frabis vi ricorda adesso un numero di telefono, cari ascoltatori. Sto Allora. parlando con i musicisti, con gli artisti, con chi effettivamente sta già cantando ma vuole partecipare a questo contest della New Promotion. Chiamate questo numero. Per iscriversi e rivolgersi al 338 38 47 870 Francesco Puglisi. Aspetta un po', facciamo le estrazioni del letto. Adesso dillo lentamente perché chi deve scrivere giustamente... Oh, la penna, porco can, vai con le estrazioni. 338 38 47 870 Francesco Puglisi. Francesco Puglisi, che salutiamo, è dall'altra parte del vetro, ma lui non è bello fisicamente, a differenza del Sammy Varin, e quindi non si vuole mostrare davanti alle telecamere. Cosa ci volete fare? Oggi poi ne abbiamo una di qua e l'altra di là, no? Per cui uno è un casino, non sa neanche dove guardare. Francesca, tu oltre che presentare, cosa combini invece sul pianeta Terra? Nella mia vita? Tante belle cose. Adesso a breve uscirà La fuga di Scarface, condotto da Massimo Emilio Gobbi, che uscirà a maggio al cinema. Sì. E tu come hai partecipato a questo film? Io ho partecipato a Venezia, ho fatto varie scene di questo film qua, Ma dai. sì, con vari personaggi. Quindi è diventata una vera e propria attrice, no? La tua presenza fisica la si nota? O sei una che passa veloce, non c'è più? No, perché spesso e volentieri succede anche così, no? Per un attimo si passano, e invece se fate attenzione c'è anche la Francesca Frabis Ferrara. È vero? Frabis, perché ti chiami Frabis? C'è un motivo. È il secondo profilo, quindi Frabis, non metto mai il cognome. Ma per saperlo, no? Perché sai, qui siamo in pochi, nessuno lo sa. Va bene. Allora, dove trovare Francesca Ferrara su Facebook? Per avere anche maggiori informazioni su di te, noi qui diamo valore al territorio e tutto quello che si muove, che cerca di lavorare, che cerca di trasmettere emozioni. Dove sei? Allora, su Facebook mi trovate come Milano Frabis. Oh, ma è una roba facile, cioè, cos'è che devo scrivere? Frabis. Milano staccato Frabis. Cacchiolino, te l'ho detto che siamo un po'... sono spaesato. La Francesca la troverete sul palco a presentare questo contest, giusto? Giusto, esatto. Cavolo, quindi come minimo è uno dei motivi per cui bisogna avvicinarsi alla New Promotion, chiamare il numero 338, ripetilo un po'. 38 47 870. Francesco Puglisi. Chiedere del Francesco se siete artisti, ma anche se non siete artisti, sbirciare poi su Francesco Puglisi, produttore discografico New Promotion, perché lì ci sono anche le selezioni, le date. Oggi cantiamo qui, domani canteremo là. È il bello della musica indipendente. Ragazzi, vi posso soltanto che ringraziare, ma visto che abbiamo qui Lambra, come minimo vi salutiamo trasmettendo una tua canzone. Lambra finora ha fatto soltanto dei rifacimenti, non c'hai niente ancora di originale. No, sto iniziando a lavorare un progetto, spero presto di riuscire a proporlo. Anche perché comunque stiamo parlando è sempre bello comunque fare qualcosa di proprio, è all'età quasi di 24 anni e non vedo l'ora comunque. Ve lo volevo chiedere, non volevo essere indiscreto, ma no, io lo dico tranquillamente, non ho problemi. A 24 anni effettivamente uno poi può iniziare a dare del suo, e questo è importantissimo. Ambra, Francesca, restiamo assolutamente in contatto. Voi sapete che su Radio Padania c'è spazio anche per voi, dovete soltanto farvi avanti. Ok, grazie. Alla prossima, Ambra!
Beh ragazzi, se ci seguite da radiopadania.org avete ascoltato tutto, se ci seguite nello streaming video, lo ricordiamo per chi magari si chiede ma come non si sente niente lo streaming video? Lo streaming video purtroppo dobbiamo zittirlo quando passano i pezzi, altrimenti la cara vecchia dolce SIAE, nonostante Radio Padania è una radio nazionale, paghi i diritti d'autore, ci sbatte fuori misteri di YouTube. Sentendo questa musica anche la Sophie Rose è rimasta a bocca aperta. Ciao Sophie Rose! Ciao ragazzi, ciao a tutti! Aspetta un po' che abbasso il microfono, cioè scusa, Sì, io perché mi sposto un attimino, ma guardatela un po', ragazzi, si sta trasformando. sono fluorescente, no? Come Dai. un camaleonte si trasforma. No, davvero, non ti ricordavo così l'ultima volta questi capelli così particolari. Sì, Cosa sta succedendo? sì, è un periodo di transizione, ho deciso di cambiare, ho deciso di abituare pian piano i miei fans a un cambiamento che avverrà l'anno prossimo, quindi pian pianino ci muoviamo. Per me si mette a cantare musica da chiesa. Assolutamente. Alleluia! Non c'è dubbio. Si sta convertendo, signori. Sophie Rose, signori, anche questa. Quanti amicizie hai su Facebook? Cioè, hanno cliccato mi piace in migliaia e migliaia e migliaia. Sì, sulla pagina sono più di 6.000 fans, sì, e invece come amici su Facebook io non li conto nemmeno, non ne ho idea. Mamma mia. Io accetto tutti comunque, basta che non siano insomma malintenzionati. Assolutamente, perché Sophie Rose, se non la vedete, è una bellissima ragazza, però è soprattutto bravissima. E qui c'ha due armi, bellissima e bravissima. Grazie Adesso mille. vi sparo nell'etere un pezzo e mi dite cosa ne pensate. Tra poco lo spariamo, anche perché tra pochissimo Sophie Rose è venuta qua per un motivo importantissimo, ha un nuovo singolo, nuovo di zecca. Esatto, è vero. Finito di cantare questa notte perché ha detto non vado a Radio Padania se non ho un nuovo singolo. Io ti ringrazio perché per me è un onore gigantesco. Grazie mille, io invece davvero ci tengo a ringraziare Robin Marchetti, il mio produttore, che davvero si è fatto un mazzo tanto, ma un mazzo così per produrre questa canzone, e lui davvero ci ha lavorato, ha fatto le ore piccole, quindi gli devo la vita. Quindi grazie Robin. Signori, Sophie Rose è da cercare subito su internet. Prima di tutto diciamo come è scritto Sophie con PHY, PHY Rose. La trovate facilmente su Facebook, penso che sei l'unica che si chiama in questo modo così strano e strampalato. In realtà si chiama Sofia, è giusto. Sì. Sofia Ronchi, che ha anche un bel nome e un bel cognome, Sì, però sì. un'immagine un po' maledetta come gli piace avere. E Sophie Rose tira molto. Sentite un po' Light Side of Hell. Don't be scared, I know just what to do. Are you ready? I know just what to do. I'm a mess, and I know you are too. When at me you begged, you broke my heart in two.
Come on everybody, signori, mamma mia che ritmo, Sophie Rose quest'oggi su Radio Padania. Ciao a tutti. Allora, è tutta bionda, ma bionda ossigenata, con molto ossigeno, tanto, tantissimo, si sta trasformando, io non lo so che cosa diventerà, mi ha detto delle cose prima a microfono chiuso che non posso assolutamente riferirvi, mica su di me, è sul prossimo pezzo che canterà e su quelli di là a venire. Sophie Rose, non lo so, dimmi un po' te, cosa facciamo? Lo mandiamo? Anzi, apriamo le linee, Sì. Colombo, apriamo le linee dall'altra parte del vetro, chi ci segue in diretta 0266203529, chi vuole fare i complimenti a Sophie Rose o anche le critiche vanno benissimo, Sì. chiami immediatamente. Sophie Rose la trovate facilmente su Facebook, dicevamo, Sì. Sophie Rose. Basta, in realtà io ho un sito, si chiama www.sophierose.com. Lì c'è, se tiri giù il menu, perché molti non lo vedono, c'è un menu a scorrimento, sì, c'è un menu a scorrimento e lì c'è contattami, eccetera, eccetera, ci sono tutti i link, quindi c'è anche Facebook, c'è la pagina Twitter, c'è YouTube, comunque è sempre Sophie Rose, se mi cercate mi trovate. Benissimo, cercatela, trovatela perché merita e soprattutto chiaramente se state combinando una festa, se c'è qualcosa che si muove, volete una che sul palco renda davvero, la Sophie Rose è la persona ideale. Noi lanciamo adesso il nuovo singolo che si intitola E di cosa parla? Allora, il singolo si intitola Heart in Braille, che vuol dire cuore di Braille, e non parla d'amore stavolta, parla di un'amicizia che in realtà sì, in un certo senso è anche amore, però questa amicizia importantissima che a un certo punto mi è tremata sotto i piedi, nel senso che c'è stato un grosso litigio, ci sono state tante parole cattive dette e a un certo punto io e questo mio amico ci siamo guardati, ci siamo detti ma davvero dobbiamo litigare così, davvero non ci riconosciamo più, no? Allora insomma ho detto il nostro amore è sempre stato un amore cieco. Ci siamo... Scusate, li sto facendo riprendere al cameraman anelli e unghie importante, no? Perché un tempo ce n'aveva anche di peggiori, questo qua è bellissimo in confronto, sì, vai pure. E niente, io ho detto questo è un amore cieco, è come se la nostra storia stesse leggendo un cuore in braille. E allora gli ho dedicato questa canzone, io ho detto siamo forti, cerchiamo di andare avanti e potremmo amarci per sempre. Guarda di lì un attimo, ma sapete che è tutto vero? Cioè non è che adesso si è raccontato, questa canzone l'ha scritta lei praticamente ed è una storia che gli è caduta davvero. Se è successa anche a voi questa storia, come minimo dovete immediatamente cercare Sophie Rose su internet e trovare il modo di scaricarla legalmente o di farvela spedire come amicizia. Fatevela amica, gli fate un po' di complimenti, magari ve la spedisce gratis. Ma ve la spedisco gratis anche se mi dite che non vi piace. Poi, cosa se ne fanno, scusa? Sophie Rose!
desidera? Chi è, scusi, no? Ti giuro, a vederla, andate a vedere su Facebook le foto di una settimana fa e oggi è completamente trasformata, non ha più neanche le lenti a contatto da vampira. Aveva le lenti a contatto da vampira lei, sì. Mi ha rimproverato Mario Ferrara, mio amico, mi ha detto non puoi andare in giro così, sembri una del ghetto, ma non è togliti quelle vero, lenti ma a non è contatto, vero. ha ragione, Ma le avrei messe anch'io, scusa. Ha ragionissima Mario, però, e vedrai che mi rimprovererà anche per oggi, mi dirà ma dove vai in giro così, però... Signore. 0266203529, il più veloce entra in diretta e parla con Sophie Rose. Pronto? Pronto, volevo fare i complimenti a Sophie Rose. Oh, grazie mille. Prego, sono la nipote di Re di Bobbio. Quella, la nipote di Re di Bobbio, vuol dire che c'è Re di Bobbio maestro, perché questo... Sì. Sono qua. È lì, maestro Re di Bobbio. Se c'hai i complimenti del Re di Bobbio, Reddy, secondo te questa è una che insomma riesce a rendere con la voce, che ne pensi? Sì, è proprio, a me è piaciuto. Grazie infinite, è un onore. Il signore suona nei locali più grandi sulla Riviera, sì. Eccetera, Sanremo, Cavoli, robe oddio. frequentate da 10-20 persone. Reddy! No, complimenti, veramente. Stavo ascoltando in macchina con mia nipote e mi ha detto vorrei salutarla, fargli i miei complimenti. Oh, grazie infinite. Come si chiama la tua nipotina? Rebecca. Ciao Rebecca, grazie. Forte, digli a Reddy di chiamarti sul palco qualche volta, guarda che si fa così. Ma è già venuta sul palco. Che domanda scema, ti immagini? Reddy è uno tosto, cosa credi? È venuta a presentarmi, pensa a te. È venuta a presentarti. Sì, cavolo. Sei la presentatrice. Sì, ha un futuro. Reddy, cosa si muove? C'è qualcosa di nuovo? Sì, stiamo lavorando per l'estate, vedendo. Questa volta siamo un pochettino fuori di questo tipo di musica che che sai che faccio musica un po' più così da grandi. Da grandi, ma di altissima qualità, musica quasi da camera. Infatti stiamo preparando le più belle pagine dell'operetta con soprano, tenore. Cavoli. E poi facciamo invece a parte un altro gruppo, Beatles Project, il progetto dei Beatles e le migliori canzoni dei Beatles. Bello. Reddy, mi raccomando, quando hai qualcosa ti aspetto qua in studio, né? Sì, adesso aspetta, guarda che fra 27 giorni credo c'è la beatificazione, la santificazione di Giovanni Paolo II. Papa, io ti ho mandato ce l'ho CD. Ce l'ho il pezzo, è lì pronto, no il CD no, mi ha spedito... No, ti è arrivato il DVD, esatto. l'ho spedito ieri. Grazie caro, c'ho già in computer comunque il file, quando mi arriva il CD meglio ancora, lo trasmetteremo su Radio Padania. Ciao. Un abbraccio. Ciao, grazie ancora. Ciao Rebecca. Ciao. E Re di Bobbio è un maestro d'orchestra e se fai i complimenti lui vuol dire che hai aperto una porta in più. C'è ancora una telefonata? No, abbiamo l'ospite. Allora, aspetta un po'. Prima di parlare dell'ospite, sul cursore dall'altra parte del vetro e vi mando la videoricetta della torta paesana. Benvenuti alla cucina del Shur Galbani. Mi si chiama Simone, un mio amico che si chiama Daniele. Ciao. E quello del Shur che si chiama Marco. Uè, Shur, mi sono un fiore. Ah, te sei un fiore? Sì, E vengo di Verano Brianza, un paesino su a Milano. In che, se chi per fare una torta paesana, antica tradizione di nos nonni, che la sarà una canonada. Allora, per fare la torta per 10 persone che bisogna? Di amaretto sec, un litro di latte, io della nostra gallina, il zucchero, il cacao amaro, il burro Santa Lucia, i biscotti sec, la vanillina, i michetti sec, cicola fondente se raccomandi, l'ughetta e per finire i pinei che serviranno per decorare la nostra torta. Adesso è che passi la parola a mio amico Daniele. Eccomi qua. Allora, come prima roba eciapo gli amaretti sec spezzettati. Vieta con un pan sec a tuchei.
dopo i biscotti sec spezzettati e per finire un lace. Adesso c'è più sul qui già e rughi tu scos per bene. Adesso tutto il compost rimarrà a morisnà per un'oretta circa. Ma che bello, è proprio uno spettacolo. Allora adesso getta con là i dieuf. Lo zucchero, il bitter Santa Lucia deslenguà e la bustina di vanillina. Adesso ruggiamo tu scos per bene. A parte di una tazzina, fai smolare nell'acqua sbruglienta l'ughetta. Fai passare un quarto d'ora e dopo metti un tuscossi del misturon. Adesso ruggiamo tu scos per bene. Adesso fai deslenguare il cioccolato fondente insieme a un po' di lace. Adesso specie che si deslengua tu scos. Adesso metti un tuscossi del misturon e ruggiamo per bene. E che ti si arriva? E su che? Senti come le buone il profumo, ti piace? È proprio una cannonata. Speriamo. Ma sì. Per ultimo, che con là. No, aspetta, fermiamo perché io non ne posso più, mi sta venendo una fame, ragazzi. La videoricetta della torta paesana. Allora, qui c'è un altro contest, questa volta non si canta ma gnam gnam, si mangia. Non è una gara a chi mangia più torte paesane, altrimenti Sammy Varin l'avrebbe vinta di certo, ma è una gara a chi fa la videoricetta più bella in dialetto. E abbiamo in linea uno dei 3 personaggi che avete ascoltato ma che si possono anche vedere su YouTube, basta scrivere videoricetta torta paesana. Abbiamo in linea e lo salutiamo Daniele. Ciao Sammy. Oh Daniele. Ciao Sofi! Ciao! Un saluto da Simone, Marco e Daniele. Ciao ragazzi! Tutti e 3 presenti. Ah, tutti e 3 ragazzi. Perché scusate avete salutato la Sophie Rose insieme? Cioè, questo interesse veramente? Non ho mica capito. Allora, voi siete i 3 loschi figuri che si vedono su YouTube digitando videoricetta torta paesana. Esatto. Ma come mai avete deciso di cimentarvi a preparare la torta paesana e soprattutto come fate a parlare ancora il dialetto? Io pensavo che fosse una roba che non si usasse più, parlare il dialetto brianzolo tra giovani. Quanti anni avete? Guarda, allora, io sono Simone e ho 21 anni. Io sono Marco e ne ho 20. Io Daniele 24. Senti, questa è la più bella notizia che potevate dare agli ascoltatori di Radio Padania. Io apro le linee, se c'è qualcuno che vuole entrare all'improvviso, 0266203529. A 20 anni si parla ancora il dialetto brianzolo. Attenzione, sto dicendo brianzolo perché sappiamo che a Bergamo, a Brescia e in altre zone del nord e d'Italia chiaramente il dialetto si parla normalmente. In Brianza è sempre più difficile. Voi quindi nelle vostre famiglie ancora utilizzate il dialetto? Sì, perché abbiamo i nonni che parlano il dialetto. Forte. Abbiamo Forte. Senti, allora diamo subito, visto che qui c'è un contest, in questo momento abbiamo almeno 200-300 mila ascoltatori che parlano dialetto e che vogliono votarvi. Come si fa a far vincere la videoricetta della torta paesana? C'è di mezzo un marchio importante, la Galbani, che ha organizzato questo contest. Ci sono un fracco di videoricette all'interno di questo contest che arrivano da tutta Italia, tutte quante in dialetto. È divertentissimo io vederle. voto loro, sicuro. Chiaro, cosa vuoi votare? I napoletani? Scusa, adesso votiamo. Se c'erano i bergamaschi, magari la Sophie Rose votava i bergamaschi. Simpatici loro. Senti, spiegateci come si fa a votarvi, come fanno i nostri ascoltatori a votarvi. Allora, guardate, votarci è semplicissimo, andate sul sito della Galbani, www.galbani.it, in home page digitate concorsi e promozioni e scegliete il nostro video. Siamo i 3 ragazzi, Simone, Daniele e Marco. Occorre una piccolissima registrazione al Galbani Club e poi votate il video della torta paesana, altrimenti andate su Facebook, digitate le ricette di casa mia con Galbani, diventate fan della pagina e votate il nostro video. Mi raccomando, il tempo è fino al 13 aprile, mi raccomando, non vi resta che votarci, votateci, mi raccomando, votateci. Votateci, ma che cosa si vince alla fine? Alla fine ve la mangiate questa torta, cosa si vince?
in Spagna c'è un bel premio in cash, però non si può dire per scaramanzia. Questi diventano ricchi, fateli vincere, che si ricordano di Radio Padania, ci fanno una donazione. Poi, se volete vi portiamo a cena, a te. Sì! A me non mi conviene, ma sopportate Sophie Rose che mangia poco, ma Sammy Varin poi... Guarda che io... Mangi anche tu? Cioè, guarda, quando ho fame, sarei in dieta, ma non me ne frega niente. Cioè, anch'io sarei in dieta, ma io ho sempre fame, per cui vediamo tutte e due e poi vi spegniamo subito. Allora, ripetiamo il metodo più veloce, secondo me, è andare su Facebook. Ricordate come fare per votare la videoricetta della torta paesana per chi ha Facebook, che sono molto più veloce. Vai. Allora, digitate su Facebook le ricette di casa mia con Galvani. Sì. Diventate fan della pagina, ok. Poi registratevi, una piccolissima registrazione al Galvani Club e votate il nostro video Torta Paesana. Siamo gli unici ragazzi che l'hanno fatto in 3 e siamo i più giovani. Mi raccomando, votateci, dai, forza, abbiamo bisogno. Ma si può votare più volte o solo una? Si può votare una volta a persona, diciamo, a email. Quindi mi raccomando, non sfolcettate. Okay. C'è una telefonata, sentiamo per chi è. Pronto? Pronto, sono da Caterina da Com. Salve. Dai ragazzi, che bella torta che fa. Io non lo so se è bella e anche buona, questo non lo so. Deve essere anche buona, perché con tutte queste gommite dentro. Senti, tu che sei una che se ne intende, ma l'hanno fatta giusta questa torta? Sì, è giusta. Ma chissà come l'è buona. Sì. E bravi chi parla in dialetto. È vero. No, davvero, ricordiamo che hanno 20 anni. Grazie, cara ascoltatrice, grazie a questo trio. Ragazzi, ci sentiamo presto su Radio Padania. Fateci sapere se vincete, Va bene, sarà fatto. Forza Tribasei, Grazie. Ciao. Ragazzi, che storie. Guarda che... Tu dici sono scemenze, ma sono tante scuse per parlare ancora il dialetto. Sì. Quando lo viene a sapere Giovanni Polli, che è la trasmissione che viene dopo di noi, ma sarà invidiosissimo che abbiamo mandato in onda una roba del genere, perché fai parlare il dialetto ancora alla gente. Giusto, e in certe zone d'Italia davvero non si usa più, per cui è una scusa banale che però in questo caso la Galvani ha tirato in ballo con un movimento bellissimo, perché vedi quante videoricette da tutta Italia praticamente sono arrivate le videoricette alla Galvani. Sophie Rose, signori, noi ci salutiamo prima di tutto con una grande promessa che tu possa ripassare dalle nostre frequenze, sai che sei assolutamente la benvenuta. Grazie mille. Vogliamo vederti e sentirti in questa nuova veste. Chiaramente Sophie Rose la dovete trovare su Facebook, farvela amica. Sophie Rose, PHY Rose, facilissimo beccarla, ascoltare la sua musica, tirarla giù a pagamento, meno di €1, signori, non fate gli straccioni. Vi prego. È un regalo bellissimo che fate a questi artisti che certamente non diventano ricchi con il vostro scarico dai vari siti, ma è come un gigantesco mi piace su Facebook. Sì. E poi Sophie, ci chiudiamo con un pezzo. Quale scegliamo? Dai, che il regista Colombo ce lo punta. Quale scegliamo? Facciamo Can't Hold Me Back, che ti piace tanto. Sì, so. mi piace. Vediamo se lo trova. Certo. Grazie che mille. lo trova. Sophie Rose, un grande abbraccio. Grazie di tutto. Restiamo in contatto. Certo. Ciao! Ciao!